Buon venerdì pomeriggio a tutti. Oggi mi trovo nuovamente presso il parco Monte Sette Termini in provincia di Varese e vorrei presentarvi un binocolo che ho già recensito su Binomania tempo fa. Tuttavia alcuni lettori appassionati di binocoli con prismi di poro ad alto ingrandimento volevano vedere sul campo l'erede del Takashi Astronomer 22x60. Sto parlando del Oberwerk 20x65 ED che costa 499 euro al pubblico, IVA inclusa, ma che attualmente è in offerta a 459 euro. Iniziamo subito dopo la consueta sigla. A tra poco. Questo binocolo celebra molto il design del pregiato e fuori produzione Takashi Astronomer 22x60 che aveva ottiche alla fluorite. La lunghezza focale infatti è superiore a quella dei classici 20x60 o 20x70 disponibili sul mercato. L'Oberwerk 20x65 ED è un binocolo dotato di un'armatura verde antiscivolo che crea un netto contrasto con la zona metallica dove sono alloggiati gli obiettivi a bassa dispersione. Il campo di vista è pari a 3,2 gradi, mentre l'estrazione pupillare è dichiarata in 18 mm. Ottima anche la pupilla di uscita che consente di sfruttare la luminosità anche sotto cieli medio inquinati. La regolazione della distanza interpupillare invece è compresa tra 56 mm e 74 mm. Come la maggior parte di queste produzioni, anche il 20x65 è provvisto di una barra centrale che consente un ottimo bilanciamento sulle teste fotografiche. Il peso che ha rilevato la mia bilancia elettronica è inferiore a quello dichiarato dal costruttore, ossia 2915 grammi che sono distribuiti su 37 cm di lunghezza e circa 21 cm di larghezza. Sotto la barra centrale è presente anche una filettatura con passo da 1/4 e 3 ottavi per consentire l'alloggiamento sui cavalletti fotografici. Visto peso e ingombro si gestisce bene anche con treppiedi e teste non troppo costose. Questo ovviamente è una montatura un po' sovradimensionata. L'Oberwerk 20x65 ED è ovviamente impermeabilizzato e riempito in azoto. La distanza minima di messa a fuoco nell'esemplare cotestato è di poco inferiore ai 20 metri. La profondità di campo, essendo pari al quadrato degli ingrandimenti, si evidenzierebbe dai 400 metri verso l'infinito. Un eventuale accomodamento visivo dipenderà quindi dall'età e dalle condizioni fisiche soggettive. Sta di fatto che io sono stato in grado di avere una perfetta profondità di campo telemetrata a partire da 78 metri. Gli obiettivi ed essi sono rivelati una bella sorpresa, sono il cuore di questo binocolo e il suo punto maggiore di forza. Se consideriamo ad esempio che uno spotting scope con ottiche ED da 65 mm si acquista a prezzi compresi tra i 500 e i 1900 euro, è veramente confortante sapere che un binocolo dotato di obiettivi da 65 mm di diametro con vetro FK61 sia fornito a poco di più di 400 euro. Le immagini in asse sono nitide e contrastate, i colori fedeli e, come vedrete tra poco, anche il contenimento dell'aberrazione cromatica è eccellente. Il binocolo è dotato, come vi ho detto, di prismi di poro. La pupilla di uscita è perfettamente circolare. Si nota soltanto un po' di vignettatura ai bordi del campo osservando il cielo diurno e pochissima luce diffusa, ma siamo in linea con i prodotti in tale fascia di prezzo. Mi sentirei anche di confermare che può reggere il confronto con binocoli con prismi di poro dal prezzo decisamente superiore. Come potete vedere, la messa a fuoco è singola su ogni oculare. Questo consente una maggior robustezza e soprattutto una maggior impermeabilizzazione.
Rispetto al binocolo preso come riferimento da Kevin Buzarov e i progettisti, quindi il compianto Takashi Astronomer 22x60, il nuovo Oberwerk 20x65 ED possiede un campo di vista sicuramente più ampio, pari a 56 metri a 1000 metri, che sono 3,2 gradi di campo reale e ben 65 gradi di campo apparente. L'immersione nella scena è piacevole, i paraluce di gomma, come vi ho detto, sono abbastanza morbidi, ma il comfort dipenderà molto anche dalle caratteristiche del vostro viso. Personalmente, ad esempio, ho sempre preferito utilizzarlo con le conchiglie abbassate. Adesso vorrei parlarvi delle aberrazioni cromatiche e geometriche. Riguardo l'aberrazione cromatica al centro del campo, questo binocolo si comporta anche meglio di prodotti pregiati con prismi a tetto di minore ingrandimento e maggior costo. Al centro del campo l'aberrazione è in sostanza assente. Si percepisce talvolta con molto impegno osservando il bordo della luna piena o i rami in controluce, ma è una vera inezia e molti di voi potrebbero anche non percepirla. Il cromatismo laterale invece è minimo, a tratti impercettibile anche verso i bordi estremi del campo. Per quanto riguarda invece la curvatura di campo, l'Oberwerk 20x65D non è equipaggiato con oculari asferici. Nell'uso diurno infatti ho trovato piacevoli le immagini sino ad almeno l'80% del campo di vista, dopo intervengono sia la curvatura di campo sia altre aberrazioni che degradano leggermente le immagini. Posso confermare che osservando un traliccio a 2 km di distanza anche i bordi si continuerà comunque a percepirne forme, dettagli e dimensioni anche se non più nitidamente. È presente inoltre un po' di distorsione angolare a cuscinetto, direi oltre il 5% da circa l'80% dal centro del campo di vista. Seppur non sia, come sapete, molto sensibile all'effetto palla rotolante, mi pare che questo binocolo non sia assolutamente affaticante quando utilizzato con la tecnica del panning, ossia osservando da destra verso sinistra. Nell'uso astronomico, osservando stelle di seconda e terza magnitudine, ho evidenziato la presenza della coma e dell'astigmatismo. È difficile per me stabilire quando una prevalesse sull'altra, da circa il 75-80% dal centro del campo. Ovviamente con stelle molto luminose la percezione sarà un po' superiore. Nell'uso prettamente pratico devo dire di essere molto soddisfatto di aver utilizzato un binocolo del genere, soprattutto in proporzione al suo prezzo di acquisto. Le immagini infatti fornite dall'Oberwerk 20x65D sono nitide e contrastate. L'aberrazione cromatica è contenuta o quasi impercettibile. È un binocolo che, con le premesse poc'anzi esposte, è in grado di fornire eccellenti visioni dei panorami terrestri, ma anche di soggetti un po' ostici perché sempre in controluce, come ad esempio i rapaci o gli aerei. Rispetto a molti binocoli acromatici è superiore sia per il contrasto con cui stacca i dettagli terrestri, sia per la capacità di fornire dei colori reali e brillanti. A tratti, ad esempio, mi è sembrato che non ci fossero neppure delle differenze di luminosità rispetto a due classici 20x80 e 16x70 che utilizzo spesso come parametro di riferimento. 20 ingrandimenti inoltre sono ancora abbastanza sfruttabili nell'uso diurno anche durante le giornate molto assolate. Anche nell'uso astronomico ho apprezzato l'assenza di aberrazione cromatica fornita da questi obiettivi ED. Su Venere, ad esempio, che è un soggetto molto difficile da osservare, si nota una netta fase e soltanto un lievissimo e ininfluente alone violetto nella parte più illuminata dal Sole. La Luna è stupenda, anche complice una serata da SIN perfetto e con ottima trasparenza. Ho ammirato proprio ieri sera un'immagine nitida e contrastata, con un colore tendente al bianco, spesso nei binocoli acromatici decisamente giallastra. I crateri e i mari erano contrastati, come se stessi osservando la superficie lunare con un rifrattore apocromatico da almeno 90 mm di diametro, ovviamente
per questo genere di osservazioni ci dobbiamo accontentare purtroppo di soli 20 ingrandimenti. Resa i bordi degli oculari già citata, posso anche confermare che questi vetri a bassa dispersione sono in grado di staccare con molta facilità gli oggetti deboli e di rendere molto puntiformi al centro del campo le stelle. Ho percepito inoltre alcune galassie e massi stellari come se stessi osservando con un binocolo dal diametro leggermente superiore. Ed eccomi arrivato alla parte riguardante i pregi e i difetti. Come ogni prodotto, anche l'Oberwerk 20x65D possiede molti pregi ma non è scevro da difetti. I primi però onestamente superano molto i secondi. Tra i pregi posso citare le ottiche ED a bassa dispersione, l'ottimo prezzo di acquisto e il rapporto diametro-ingrandimento. Inoltre ha una grande qualità costruttiva, è nitido, è contrastato e ha un ottimo contenimento dell'aberrazione cromatica. Per quanto riguarda i difetti, ho notato che l'estrazione pupillare è leggermente inferiore a quella dichiarata, quindi sarebbe meglio verificare il comfort per i portatori di occhiali. Inoltre non possiede degli oculari che forniscono un campo totalmente piatto per gli amanti delle osservazioni astronomiche. Comunque, diciamo così, lo sweet spot è decisamente piacevole. In definitiva, a chi potrebbe interessare un binocolo del genere? In primis a chi possiede un bel balcone e non ha la possibilità di acquistare un binocolo gigante angolato dal prezzo decisamente superiore, oppure agli amanti dei rapaci e degli aerei che, seppur con le limitazioni provocate dalla visione raddrizzata, vorrebbero guardare con profitto i loro target preferiti senza spendere un capitale, ma anche l'astrofilo amante delle visioni secche e con pochissima aberrazione cromatica, ma anche alle associazioni che potrebbero ad esempio utilizzarlo come strumento principale per le serate divulgative, come ad esempio la luna al perigeo, la classica superluna, o le eclissi di luna, le osservazioni rapide e veloci del cielo profondo. In realtà penso che sia anche uno strumento valido per gli operatori professionali, come ad esempio le guardie ecologiche volontarie, le guardie parco, le forze di polizia, che potrebbero avvalersene sfruttando i 20 ingrandimenti e la possibilità di utilizzarlo per molte ore grazie alla comodità impagabile dell'osservazione con due occhi. Ripeto il prezzo. L'Oberwerk 20x65D costa 499 euro, ma attualmente maggio 2021 è in offerta a 459 euro. Io ringrazio Kevin Busarov, il patron di Oberwerk.com, per tutte le informazioni e anche qualche curiosità riguardo la creazione di questo binocolo, e ovviamente Oberwerk Europe per avere fornito un altro esemplare oggetto di questo test. Io vi saluto. Ci vediamo come sempre tutti i venerdì su questo canale alle ore 20, ma vi aspetto ormai tutti i giorni sui social, vi basta cercare Binomania o Piergiovanni Sarimbeni, sul forum di Binomania, ma soprattutto sul sito ufficiale che è www.binomania.it. Un caro saluto da Piergiovanni Sarimbeni e buone osservazioni a tutti quanti.